qua è solo da guidare, non c'entro niente perché di qua sei andato? bravo, si è fermato qua in mezzo? si è fermato in mezzo allora come non ce la fai più? come non ce la fai più? ma sei matto, me lo male che mi sono tolto se non mi toglievo mi ammazzi mi butti giù non lo conosci, non sai com'è? apri, va con i due là come si dice? andiamo! che trattore oh, che trattore eh, ascolta, è un po' più bello è un po' più bello Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.